Non mi piace quando fai così! Scusa maestro, dimenticavo che non ti piace volare! L'hai perso? Scusa un attimo! Non sopporto quando fa così! Anakin, non prendere iniziative senza prima consultare me o il consiglio. Non hai bisogno di una guida Anakin, sei destinata a diventare il più grande dei geni. Il ragazzo ha doti eccezionali. Le sue capacità l'hanno reso arrogante. Chiedo scusa, la sorveglianza qui è affidata a me, Milady. Si servono di Django Fett, un cacciatore di taglie, per creare un esercito di cloni. Un momento. Fermiamoli prima che siano pronti. I tuoi cloni sono spalortiti. Faranno bene il loro lavoro. Accidenti! Ecco perché odio volare! La situazione è critica. Il senato deve conferire poteri speciali al cancelliere. Come mio primo decreto, ordinerò la fondazione di un grande esercito della Repubblica per contrastare le crescenti minacce dei separatisti. È la prima guerra su vasta scala dalla fondazione della Repubblica. Unisciti a me, Obi-Wan. E insieme potremo distruggere i siti. Il lato oscuro getta la sombra su tutto. Il grave pericolo voi siete. Cominciata questa guerra dei cloni. Unisciti a me, Obi-Wan.